E' un'altra galassia, e tu non hai poteri per aggiustarmi. Come ti chiami? Andrea. Tutti i nostri amici ci prendono per il culo alle spalle per colpa sua. E' umiliante. Mi devono fare un miracolo. Tu papà mi avete creata male. Io non sono Adriana. Sei nemmeno Andrea, amore. Sbagliamo? Non la toccare! Ma è più importante quello che abbiamo dentro o quello che abbiamo fuori? E' quello che vivi in me. Noi siamo ormai la terra e l'ai però. La luce e il sole di più non so. No! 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 No!